Dopo aver conquistato l'arena di Verona Claudio Baglioni riparte da Firenze. Un tour lungo 50 anni che toccherà Milano, Roma, Perugia, Dari, Acireale, Elboli. Tutte date sold out. Dopo le note strimpellate di Signora Lia, il suo primo grande successo, ecco che appare al Nelson Mandela scaldando il pubblico con questo piccolo grande amore. Poi uno dopo l'altro tutti i brani che l'hanno consacrato big negli anni 70. Da porta portese a quanto ti voglio, da con tutto l'amore che posso ad amore bello. È ancora doppia V l'Inghilterra, e tu, poster, sabato pomeriggio. E poi eccoli gli anni 80. Strada facendo, avrai, mille giorni di te e di me. Fino alla spettacolare Le vie dei colori. A chiudere i brani più recenti come con voi. Con il pubblico impazzito che canta, balla e partecipa scatenato.